Monte Muffetto, tac, anche questo è fatto. Devia di qua, devia di là, è devastante. Ecco la frana, io da lì non ci passo. Buongiorno, oggi mi trovo a Gianico, giovedì 27 luglio, dopo giorni di tempesta, grandinate, caldo afoso impressionante. Stamattina sono le 6:30, temperatura 12 gradi, incredibile, si sta da Dio. Oggi voglio salire al rifugio d'Osso Rotondo, rifugio Monte Cimosco e al Monte Muffetto. Giro mai fatto e quindi godetevi il video. Sentiero 119, direzione Prati di Cervera. Questi cartelli buttati in qualche modo, il cartello che spiega i lavori: inizio lavori 29/12/21, fine presunto lavori 28/5/22, quindi dovrebbe essere libera. Ecco la frana, io da lì non ci passo, torno indietro e trovo un'alternativa che dovrebbe esserci sul sentiero che dovrei fare al ritorno. Certo, se lo sapevo mi risparmiavo 2 km di salita e non da poco. Qui c'è un altro cartello che indica dalla frana datato 5/5/2020. Dopo 3 anni c'è lì ancora la frana. E niente, come detto prima, sono dovuto tornare indietro per la frana. Magari si poteva, tra virgolette, scavalcare, perché forse non era impossibile, però a me non andava. Poi di là non so cosa c'era, quindi torno indietro, faccio un pezzo di sentiero che devo fare anche al ritorno, secondo le mie previsioni, perché volevo fare un giro d'anello, e faccio il sentiero in andata ma quello del ritorno, e poi vedrò magari di fare qualche deviazione per riportarmi magari sul sentiero che avrei dovuto fare. A dopo. Tutte le volte mi illudo quando vengo qua in questi posti in Val Camonica. Le pendenze sono allucinanti, ti devastano, però vabbè, pian piano si sale. La cosa positiva è che al rientro sarò all'ombra, perché qua è tutto bosco. È devastante, è devastante. A questo bivio potrei andare verso sinistra, Prati di Cervera, 1 ora e 20, ma avendo dovuto fare un pezzo di sentiero e tornare indietro a casa dalla frana, mi farebbe lungo il giro che volevo fare e quindi proseguo verso rifugio Monte Cimosco, che poi andrò a fare ancora una deviazione per riprendere un po' il giro che pensavo di fare, quello d'anello. Era fattibile, però per le tempistiche, insomma. Poi vorrei fermarmi al rifugio d'Osso Rotondo
visto che sono sul sentiero di rientro per accorciarla dopo, quindi proseguo di qua. Quello è il dosso di Blusega, trovate il video qua sopra che ho fatto l'anno scorso. Giornata non proprio soleggiatissima, ma meglio così, non si muore di caldo almeno. Adesso che i miei tempi si sono accorciati parecchio, dovrei fare un giro dietro di là e fare la parte là sopra. Invece taglio fuori per così, poi quando arrivo lì vedo se salire oppure andare direttamente al rifugio d'Osso Rotondo. Qui invece c'è la Malga Monte Cimosco qua vicino. E questo è il paesaggio. L'idea iniziale era comunque sempre quella di provare a salire al Monte Muffetto. Poi, visto il cambiamento di sentieri, è un po' in forse. Vediamo. Adesso arrivo lì sotto e poi decido. Tanto la montagna non scappa, semmai la faccio un'altra volta. Mia destinazione, primo pezzo fatto, adesso arriva il più difficile. Monte Muffetto, tac, anche questo è fatto. Adesso rifugio d'Osso Rotondo e si mangia. La discesa è stata da qua. Bella tosta, sia anche in discesa. Non vorrei vederla fare in salita comunque. Dovrei essere quasi arrivato, là mi sembra di capire che c'è il rifugio. Meno male, perché sono abbastanza stanco. Devia di qua, devia di là. Alla fine ho guardato l'orologio, sono 17 km e c'ho ancora tutto il rientro, che minimo sono ancora 7-8 se non di più. Sapevo che era lunga, bella tosta oggi, anche perché mi segna già adesso 2000 metri di dislivello. Da adesso in poi al rifugio è tutta discesa, però bisogna fare anche la discesa e non è così semplice, vista la pendenza che ha il sentiero, che alla fine è quello che ho fatto salire. A dopo.
mangiato al rifugio, ho mangiato anche bene sinceramente, e adesso c'è un bel dilemma perché devo decidere se fare il pezzetto di sentiero che ho fatto arrivare qui oppure fare il pezzo là dove sta salendo la Jeep, che poi si ricongiunge all'altro. Allora, quello che ho fatto lì va via abbastanza in piano, quindi boh, vediamo. Dietro il rifugio sopra ci sono le antenne e lì ci ho fatto una bella escursione video qua sopra, tac, e guardando il panorama riesco a vedere anche il Monte Bronzone, poi tutte le altre cime, Presolana, Monte Colombina, Monte Pora, e poi c'è anche il lago di Lova e insomma c'è una bella visuale da qua. Alla fine, come si può vedere dietro di me, ho fatto quello che saliva, giusto per digerire il pranzo. Ampie possibilità di parcheggio e da qua si può salire a Rifugio d'Osso Rotondo. È un bel pezzetto, però chi c'ha un po' di allenamento. E dalla zona del Plan di Monte Campione io vi saluto perché il mio giro non è finito, ma devo rifare il pezzo che ho fatto salire di tutta strada nel bosco che vi volevo risparmiare. Giro bellissimo, non è andato come volevo, nel senso che ho dovuto fare lo stesso sentiero sia l'andata che il ritorno perché volevo fare un giro ad anello, ma c'era un pezzo di frana e non so se era fattibile attraversarla, poi di là non so com'era, quindi vabbè, ho detto non rischiamo, magari era una cosa da niente. Comunque da qui stamattina sono arrivato fin qui, sono salito su al Monte Muffetto, sono sceso lungo la cresta, poi là sono risalito, sono risceso fino al Rifugio d'Osso Rotondo che rimane dietro. Poi invece al rientro ho fatto quella carareccia che si vede, mulattiera, non so come si chiama, dove ci sono tutti gli impianti di risalita, fino lì al parcheggio, e poi adesso sono tornato qui all'incrocio che poi devo riprendere il sentiero di discesa di stamattina. Il giro è lungo, parecchi chilometri, tanto dislivello, è solo per quelli allenati, però se uno arriva fino agli impianti dove ci sono i parcheggi e il gruppo lì delle piste da sci, insomma il complesso, si può venire fin qui tranquillamente passando dalla Malga e andare al rifugio che c'è qua, Monte Cimosco, Malga Monte Cimosco, oppure volendo si sale col giro che ho fatto io senza salire naturalmente magari al Monte Muffetto, dietro di là c'è un'altra malga, ce ne sono due, e poi si può ridiscendere facendo magari un anello qui, oppure dai parcheggi si può andare su tranquillamente a Rifugio d'Osso Rotondo con un po' di allenamento. Percorso tutto facile, tutto, anche la salita al Monte Muffetto impegnativa perché comunque il dislivello c'è, però sia la salita che la discesa nessun problema. Senza salire al Monte Muffetto è adatto per tutti, anche per i bambini e famiglie, una piccola passeggiata da godersi, un po' di sole perché qua di ombra non ce n'è, però si sta bene, l'aria è bella fresca. Io finisco di parlare perché non ho più fiato, mi serve per scendere. Se vi serve qualche informazione scrivete sotto nei commenti, attivate la campanella e bla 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 bla. Ci vediamo al prossimo video, ciao!